Le campagne, con i loro incolti dipinti dai papaveri, sono dunque lo scenario che l'uomo ha costruito e che raccoglie i ruscelli e i bacini lacustri per esserne impreziosito e arricchito. Si tratta di campagne antiche, in cui l'acqua corrente, i prati e gli appezzamenti di mais si accompagnano ancora a vecchi filari di salice e a capitozza. Campagne ricche di angoli dimenticati e percorsi dal geometrico reticolo forestale che disegna la trama dei campi chiusi. Campagne folte di siepi alberate, in passato generose di legna da ardere e ora soggette al perenne rischio della semplificazione ambientale. Campagne in cui gli antichi boschi sembrano isole, dimenticate nella deriva immobile dei nuovi orizzonti, troppo vasti e luminosi, ma adagiati a distese ancora ondulate dalla baulature della tradizione contadina. È in questi boschi assediati da vuoto che l'ombra fresca, le musiche delicate e i profumi della natura contadina trovano i loro estremi rifugi, come accade nei prati circondati da sipari di foresta, ereditati dalle campagne medievali degli anabattisti e delle grandi abbazie. E sopra gli scenari dell'uomo, che ancora non hanno conosciuto l'offesa di strutture deturpanti, si stendono i cieli profondi della pianura, con le loro nuvole impegnate a disegnare scenari sempre nuovi, gli stessi che si specchiano nella corrente dei ruscelli e nel profondo smeraldo dei laghi di confine. Campagne in cui resistono i segni di una cultura di sfruttamento della terra, sbocciata dal concetto stesso della sua sacralità, con il sinuoso dedalo delle stradine antiche che conducevano ai paesi, ai mulini e alle cappelle votive, con il reticolo dei fossi e delle scoline che hanno addomesticato l'acqua ribelle, imponendole un'indole mite e sfruttandone la naturale vocazione a dissetare la terra e le colture. Con i lavori faticosi che il presente ha cancellato, ma che hanno riempito l'esistenza operosa della gente contadina per generazioni, quando l'alleanza sacra tra gli uomini e la forza lavoro dei buoi veniva suggellata dal profumo del fieno e dal sapore salato del sudore. Un mondo che si vuole sottrarre ad un tramonto annunciato e restituire ai tempi che verranno, perché l'acqua continui a dissetare la campagna, a riempirla di vita e a trascinare i sogni verso le mete nuove ma compatibili di un futuro ormai imminente. Una solida torre campanaria emerge dai profili della selva e diffonde un messaggio di pace e di certezze morali, come un approdo spirituale sicuro. È appunto la storia che rivendica il suo ruolo di solida colonna su cui edificare i futuri destini del territorio. È la storia materializzata dall'austera imponenza dell'abbazia di Sesto, che si tinge di luce calda in una sera limpida d'inverno e che rivendica il suo protagonismo, la sua bellezza, la sua forza, il suo antico sposalizio con le acque pulite che ne lambiscono le fondamenta. Ed ecco che lo sguardo percepisce i segnali che le antiche murature ancora diffondono, ignorando che i tempi delle invasioni e delle epidemie sono trascorsi per sempre, i segreti passaggi difesi. I colori di stemmi e le insegne di un potere destinati a incutere irreverente timore, come manifesti, come mega schermi permanenti del passato che la storia ha reso quasi eterni e di cui il presente s'adorna come di abiti resi preziosi dalla memoria. Ma la storia, che ha navigato sulle acque lucenti di confine, si è fermata anche nelle architetture degli insiemi urbani, talvolta di regale individualità, oppure mirabilmente coniugate a disegnare paesaggi che resistono alla banalizzazione del presente. Quinte facciate specchiate nelle acque, cui si sono aggrappate per alimentare la loro ricchezza e il potere dei loro commerci, per dilavare i loro liquami, per muovere le macchine delle loro industrie.
Facciate regali di edifici semplicemente eletti a luoghi di delizia, immersi nel rigoglio della foresta domesticata e lambite dalle vene vitali di acque perennemente fluenti. E accanto a quella dei potenti emerge la storia degli umili, impigliata nelle ruote dei mulini velate dai muschi, ruote che ancora girano stancamente a ricordare la loro romantica centralità nella memoria di luoghi che troppo spesso hanno dimenticato il baricentro delle loro origini e del loro sviluppo. Storia di umili che si dissolve nelle vecchie case rurali, abbandonate e trasformate dal tempo e dai grovigli di edere tenaci in splendide opere di scultura sparse nella campagna. Il tempo, tuttavia, è inesorabile e non concede alla storia dei luoghi nuove rappresentazioni, ma soltanto teatri d'ombre proiettate su muri in rovina e il monito a recuperare le radici aggrappate alle vecchie macine di mulini estinti.